il signore benedirà il suo popolo con la pace date al signore figli di dio date al signore gloria e potenza date al signore la gloria del suo nome prostratevi al signore nel suo atrio santo la voce del signore sopra le acque il signore sulle grandi acque la voce del signore forza la voce del signore e potenza tuona al dio della gloria nel suo tempio tutti dicono gloria il signore è seduto sull'oceano del cielo il signore siedere per sempre grazie a tutti